i piedi neri c'ho i piedi neri c'ho i piedi neri c'ho i piedi neri a piedi neri porco zio vedi che c'ho anche un giunto di video dai se noi partiamo già con i piedi vedi queste luci vedi queste luci vedi questa lucia vedi questa lucia sei storto in merda ahahah dai dai autistane fai guidare un pezzo ahahahahah vai fox vai guidare oh venti metri ti dai un 5 no? dai un 5 ahahahahah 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 fa fare lotto come oh nel parking fra te nel parking ma cosa coprite la faccia mongole la lutta la lutta la lutta che sembra parlano di sky sai che fanno la lutta di sky cosa c'entra sky guardalo oh skiller dai dici la storia per far guidare io ci vedo per far guidare devo andare pieno che sembra un tremor scazzo ma è chiuso non c'è non c'è non c'è non c'è non c'è c'è due skills fai due skills foxy dai c'hai pallone? compriamo in autogrip c'ho due skills ecco male il porco vedrai se non compro il pallone ciao sono il mister un altro anno vado a allenare il pistone ha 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 èCERFREZNATIO collected il pistone il pistone non индievo il pistone è Samu il caraccino è Samu il caraccino forte investimento mira il canz professionally che si cuore la cara educativo dov'è tanto il...' si basta sembriamo come la Juve, che Beppe fa il video, pensa che l'arrestano Dica, dica, la trono è piena di derby, c'è la SAP, Juve, Inter, Milano, Milano di derby, Juve, Inter